Brutte rimanenze sotto cute terrestre, portatrici di cicatrici, osservatrici di giri fra stalagmiti e stalattiti, medesimi identici intenti, obiettivi collidenti e vertici inverti ed editieri ad algebre non convenzionali, originari di fate vulcaniche, ignote carte, mappe, spedizioni pavide, idee di cui perdersi, strati di epidermidi, impervi, terreni fertili, fiaccole non servono malgrado benevolo sforzo, rocce calsi che pediscono ai varchi lo smoco e non hanno facoltà di fungere in umide cavità, lumi soffusi, respiro esiguo, combustione, brucio, ossigeno in circolo, la rinascita dei fasti negli strati sottostati dati a naspiri e diafratti, risalita verso riconquista di reliquie, troppo tempo in balia di raggi solari, aurore boreali, nell'alba di eterne pietre crepuscolari ci si riscalda, l'armata in adunata di spieghe sui reggimenti in sonda volta concava, per chilometri di fanghi e detriti, labirinti, ancora poche miglia di fatica finché si compie vendetta, e lo scrigno del simulacro torni custodia del rango sotterraneo necessario, richiamo di forze occulte, asperite spelonche più profonde per millenni vicarie di une rupestri giacevano inerti, l'ingordigia delle prime atmosfere spezzò la quiete, predarono per vile danaro, prestigio, danzarono su vestigia dei nostri padri, ma i poteri spirituali sono stati risvegliati nell'abisso, il libro delle profezie previste, delitto, il riscatto dell'onta, il sangue versato per l'onore della loggia in comba, trattarono la purezza come merce di scambio e di barato per la sudicia moneta, Cassandra parte dalle fondamenta pure ingiuria, inghiotte implode verso il baratro superbia, verdetto emesso senza condono di pena, l'amuleto fa ritorno all'interno dello spelio protetto dal gota della confraternita, atavici trisabuli riposano nel calore della tenebra che rivendica il dominio, omicidio dell'abominio nel nome del vessillo. Per prima cosa hanno infagato le proprie radici, impacchettate e consegnate ai loro nemici, stuprando ciò che rendeva pura la loro cultura, troppo ciechi anche per rispettare la propria natura, spinti dalla fame a spendersi come le tame, scannandosi a vicenda per poche briciole di pane, sotto gli occhi divertiti di chi li ha comprati, vampiri assetati, mascherati come mercenati entrati, in possesso del regno sotto l'asfalto, divenuto anch'esso un organo mosso dall'alto, l'assalto per accaparrasse nell'appalto, nell'arco di 20 anni nato e morto su di un palco, girando il mondo ostentando la propria ricchezza, la cui sfrontatezza è all'altezza solo della loro debolezza, riciclano e raffinano immondezza, la mediocrità da cui deriva la loro grandezza, burattine del business dei peccati capitali, la dottrina dell'idolatria verso gli uomini banali, che fa accettare le pene che infligge, dopodiché il gregge per legge si autodistrugge, ma adesso basta, c'è un movimento che contrasta, chi ha vissuto in esilio al di sotto della massa, dal momento del loro delitto, causa del conflitto, riscuotiamo adesso quel relitto nostro di diritto, il cancro, la spina nel fianco, la quiete nel branco, diffonde la caduta dell'impero sotto banco, intanto escogitano una misura drastica, che preservi la realtà di plastica, domestica, ecclesiastica, che anestetizza la popolazione, mora il loro copione prossimo alla distruzione. E da quel giorno imprecisate, indefinite, le arguzze di superficie perpetratesi nel massimo limite, antiche nicchie saccheggiate nel volere di un ordine mercenario, piano finanziari insegnati in un seminario, ai prelibate vario, 1000 tentazioni, monaci affamati in un patto tra donne e allori, si concessano affabelici istinti utili all'avido, virtù di una reliquia sconsacrata a suo discapito, siano dannati coloro che nominarono, saziati dal banchetto complotto del grande cenacolo, svelando dei segreti in cambio di pecunia, tribunale inquisitorio d'accusa pronto all'ingiuria, così sia, archi tesati contro gli ingrati, la reliquia torna a splendere nel segno di una triade di abati discendenti del più sotterraneo clero, da cui l'intolleranza al mondo fra terra e cielo.